Astreus è uno dei titani della mitologia greca meno conosciuti, ma svolge un ruolo importante come personificazione delle stelle e del crepuscolo. Il nome Astreus in greco significa stellato, a testimonianza della sua associazione con i corpi celesti. Astreus è sposato con Eos, il titano che personifica l'alba. Sono i genitori di numerosi dei e dei associati al cielo e al tempo atmosferico. Tra i loro figli più importanti ci sono gli Anemoi, divinità dei venti come Borea, il vento del nord, Zephyro, il vento dell'ovest, Notus, il vento del sud, ed Eurus, il vento dell'est. Le stelle, tra cui il fosforo, il portatore della luce del mattino, noto anche come Lucifero a Roma, ed Espero, la stella della sera, che è il pianeta Venere. Astreus è anche collegato al tempo, in particolare al passaggio dal giorno alla notte e viceversa, riflettendo il ciclo eterno dell'alba e del tramonto, governato da sua moglie Eos. A differenza degli altri titani, non ci sono molte storie o miti specifici incentrati su Astreus. Il suo ruolo, nella mitologia, è più che altro una figura di sfondo che simboleggia le forze celesti e atmosferiche.